Appena ieri, davanti all'Italia, sotto i riflettori della RAI, nel corso della trasmissione L'Arena di Massimo Giletti, ha difeso con le unghie e con i denti le scelte operate dalla sua amministrazione in fatto di indennità di carica, una questione che a distanza di un anno dall'esplosione del caso Gettonopoli ammorba di veleno e di polemiche il clima politico ad Agrigento, vicenda rilanciata nei giorni scorsi in un servizio andato in onda su Ballarò. Oggi per Lillo Firetto, sindaco di Agrigento, arriva un importante riconoscimento, è il sindaco con il gradimento più alto in Sicilia. Lo rileva il Governance Pool 2015, la speciale classifica sul gradimento degli amministratori stilata dall'Istituto Demoscopico IPR Marketing per il Sole 24 Ore e pubblicata oggi dal quotidiano di Confindustria. Firetto al suo primo mandato nel capoluogo, dopo aver ricoperto lo stesso ruolo a Porto Empedocle, ha ottenuto un punteggio di 57,7% di gradimento che lo piazza al 20° posto nella graduatoria nazionale. Un punteggio in realtà un po' al di sotto di quello conquistato nel maggio scorso in occasione della sua elezione. Anche il suo predecessore, Marco Zambuto, nel 2014, prima delle dimissioni, risultò sempre in questa speciale classifica primo fra i sindaci siciliani, posizionandosi al 9° posto con un consenso del 60%, meno 14,74% rispetto al giorno delle elezioni. Al secondo posto tra i sindaci siciliani più amati si piazza Giovanni Ruvolo di Caltanissetta, 33° nella generale, seguito dal sindaco di Siracusa, Giancarlo Garozzo, al 38° posto. In basso i sindaci delle città più grandi, Enzo Bianco di Catania è 63° a pari merito con Maurizio Di Pietro di Enna, quarti in Sicilia. Leoluca Orlando di Palermo è 77°, quindi sesto in Sicilia. Orlando, fra l'altro, è secondo la classifica tra i sindaci che hanno perso più consenso dopo le elezioni, meno 22,4%. All'86° posto in Italia c'è Federico Picciotto di Ragusa, all'89° Renato Accorinti di Messina. In coda alla classifica regionale, praticamente quasi anche in quella nazionale, c'è il primo cittadino di Trapani, Vito Damiano, che è 97°. Per la cronaca il sindaco più amato in assoluto è quello di Lecce, Paolo Perrone.